Quarta corsa, premio Pat Trio, trofeo Croce Rossa Italiana, prova riservata ai gentleman, categoria F di proprietà. 8 al via dopo il forfait di BB King dei Veltri. All'1 Zitrunas, Cristian Venturelli, 2 Cimbro Gaspier Luca Cecconi, 3 Allegro La Sol Nicoletta Danieli, 4 Azkaban Font Stefano Ricci, 5 Blanca Matteo Angeloni, 7 Chopin Griff Mario Riccio, 8 Bardo di Poggio Samuele Querci, 9 Bamako dei Greppi Nicola Del Rosso. Favorito Bardo di Poggio al rientro, levo di Samuele Querci, che se fosse pronto sarebbe ovviamente declassato nel contesto, macchina che prende velocità. Problemi per Cimbro Gas. Partiti con veloce Allegro La Sol, che prende l'iniziativa numero all'esterno 2 Cimbro Gas Font. squalificato. Poi Blanca che trova posizione in corda Zitrunas, quindi Bardo di Poggio alla retroguardia, Chopin Griff e Bamako dei Greppi. Allegro La Sol che rimane al comando, 200 metri in 14,2. Presa allegra Nicoletta Danieli con Allegro La Sol che si isola al comando dopo 300 di corsa. Mantiene nettamente avanti ad Azkaban Font che segue in seconda posizione, 28,6 per i primi 400 di corsa. Terza è Blanca che precede Bardo di Poggio, il quale anticipa la risalita di Bamako dei Greppi. Si scopre 600 metri di Allegro La Sol in 43,5. Allegro La Sol al comando, a un giro dalla conclusione. Azkaban Font in seconda posizione avanti a Blanca che anticipa a sua volta Bardo di Poggio, poi Bamako dei Greppi, quindi Chopin Griff. 800 in 58,3 con il leader che non si lascia avvicinare da Azkaban Font che prova a riportare sotto il gruppo, Blanca che sposta ma per il momento non progredisce, Bardo di Poggio che cerca l'azione giusta in mezzo alla pista, 1.13,6 il primo chilometro di Allegro La Sol che ha finito però di andare di gas. Adesso arriva Bardo di Poggio a tutta velocità, il favorito della corsa che recupera su Allegro La Sol e lo appariglia a 400 dalla conclusione, la rete line 15,8. Bardo di Poggio che passa nei confronti di Allegro La Sol, poi ancora Azkaban Font e quindi Blanca a metà della piegata conclusiva. Bardo di Poggio che si è appoggiato lì su Allegro La Sol che cerca numero di ripartire 9 con Bamako dei Greppi Bardo squalificato. di Poggio è in vantaggio, Allegro che prova a vendere cara la pelle in corda, ma Bardo di Poggio ormai è passato. Bardo di Poggio che viene a vincere nei confronti di Allegro La Sol, mentre per il terzo posto finisce bene Chopin Griff. 36 ad arrivare, 2 minuti, 1.14,7. Vittoria di Samuele Querci per il training di Alessandro Amoriello. Colori ovviamente sono quelli di Samuele Querci, essendo una corsa per proprietari. Al rientro vince il 7 anni da Trixton e Nuvola di Poggio. In percorso esterno si deve arrendere nel finale Allegro La Sol che l'aveva messa sul ritmo, ma ovviamente calato in fondo e comunque ancora secondo. Al terzo Chopin Griff.